Un giorno all'improvviso Mi innamorai di te Il cuore mi batteva Non chiedermi perché Di tempo ne è passato E siamo ancora qua E oggi come allora Difendo la città Allee, allee, allee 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 Anche tu insieme a noi per cambiare Villanova. Pisaroni sindaco. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.